5, 4, 3, 2, 1, vai, 20, sinistra 4, apre, 50, al rovescio sinistra 4, 50, al palo destra 3, su, sinistra 3, su, sinistra 3, destra 4, lunga, dosso, attenzione, sinistra 3, più scende, attenzione, sinistra 3, più scende, marrelle, destra 4, gira, destra 4, gira, 50, e destra 4, 4, su, sinistra 3, apre, destra 3, occhio, destra 3, 80 destri, al paletto destra 4, paletto destra 4, su, sinistra 4, in destra 4, per sinistra 4, gira, sinistra 4, dopo questa 4, sinistra 4, gira, lunga, 80, bossati, e chicane, ingresso sinistro, 50, al cartello, destra 4, e subito sinistra 4, destra 4, apre, 50, al rovescio, destra 4, su, sinistra 4, alla rovescio, alla rovescio, destra 3, più, in destra 4, fine rail, attenzione, stacca destra 4, stacca, attenzione, destra 4, in sinistra 4, rail, sinistra 4, sinistra 4, qua, piano, prende, 50, al muro, stacca, sinistra 2, per, destra 3, due tempi, al palo, destra 3, apre, 50, allo specchio, destra 2, per, sinistra e sinistra 2, destra 2, per, sinistra e sinistra 2, ancora, destra 2, all'albero, sinistra 2, destra 4, in sinistra 4, e destra 4, apre, 80, chicane, all'ingresso, sinistro, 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 vai, 50, sinistra 4, scende, a rail, destra 4, su, sinistra 4, meno, al cartello, destra 2, sinistra 4, meno, e al cartello, destra 2, scende, 50, alla zebra, sinistra 2, 100, sinistra 4, in, sinistra 4, in, destra 4, apre, destra 4, 80, sinistra 5, 50, destra 4, al cartello, sinistra 5, su, sinistra 5, occhio, 50, versione destra, versione destra, piano qua, vai, 80, al palo, destra 4, meno, per, sinistra 2, no, 50, sinistra 3, per, destra 3, sinistra 3, per, destra 3, 30, al palo, sinistra 3, scende, in a rail, destra 4, meno, subito, sinistra 4, subito, sinistra 4, 80, al palo, sinistra 3, in, destra 3, sinistra 3, in, destra 3, subito, sinistra 3, subito, sinistra 3, 60, vai, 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 vai!